Addio, dimentica e perdona, e brucia le lettere come un ponte, e che sia il tuo viaggio coraggioso, che sia dritto e semplice, e che ci sia nell'oscurità a brillare per te un filo di stelle argentato, che ci sia la speranza di scaldare le mani vicino al tuo fuoco, che ci siano tormente, nevi, piogge, e lo scoppiettio furioso della fiamma, e che tu abbia in futuro più fortuna di me, e che possa esserci una possente e splendida battaglia che risuona nel tuo petto, sono felice per quelli che forse sono in viaggio con te.